Parla il cipresso equinoziale, oscuro e montuoso esulta il capriolo, dentro le fonti rosse le criniere dai baci ad agio lavan le cavalle. Giù da foreste vaporose, immensi alle accelse città, battono i fiumi lungamente. Si muovono in un sogno affettuose vele verso Olimpia. Correranno le intense vie d'Oriente, ventilate fanciulle, e dai mercati salmastri guarderanno ilari il mondo. Ma dove attingerò io la mia vita, ora che il tremebondo amore è morto. Violavano le rose l'orizzonte. Esitanti città stavano in cielo, asperse di giardini tormentosi. La sua voce nell'aria era una roccia deserta e incolmabile di fiori.